Grazie a tutti 3, 2, 1 e inizio! Carnevale di Mediano 2023 sotto le 7! Grazie a tutti! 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 e a tutti! Grazie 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 a tutti! e a tutti! e a tutti! a tutti! e a tutti! Grazie a tutti! e a tutti! e a tutti! e a tutti! a tutti! a tutti! e a tutti! e a tutti! a tutti! a tutti! e a tutti! a tutti! a tutti! a tutti! a tutti! a tutti! e a tutti! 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 a tutti!